San Giuseppe, ci sorrida propizio San Giuseppe, conforto degli afflitti, prega per noi Eccomi San Giuseppe, prostrato devotamente innanzi a te Ti presento questa mia anima e nello stesso tempo Ti offro il proposito della mia devozione fedele e sincera Tutto quello che potrò fare in tuo onore durante la mia vita Io intendo eseguirlo per mostrarti tutto il mio amore verso di te Aiutami San Giuseppe, assistimi ora e in tutta la mia vita Ma soprattutto nell'ora della mia morte Come tu fosti assistito da Gesù e da Maria Perché ti possa un giorno onorare nella Patria Celeste per tutta l'eternità San Giuseppe, ci sorrida propizio e ci benedica sempre San Giuseppe, conforto degli afflitti, prega per noi O glorioso San Giuseppe, custode dei tesori incomparabili del cielo E padre davidico di colui che nutre tutte le creature Dopo Maria Santissima, tu sei il santo più degno del nostro amore E meritevole della nostra venerazione Fra tutti i santi, tu solo avesti l'onore di allevare, guidare, nutrire e abbracciare il Messia Che tanti profeti e re avevano desiderato vedere San Giuseppe, salva l'anima mia E ottienimi dalla misericordia divina La grazia che umilmente imploro Ti ricordo anche le anime benedette del Purgatorio Perché tu ottenga per loro grande sollievo nelle loro pene Potente San Giuseppe Che fosti proclamato patrono universale della Chiesa Ti invoco fra tutti i santi Quale fortissimo protettore dei miseri E benedico mille volte il tuo cuore Pronto sempre a soccorrere ogni sorta di bisogni A te, o caro San Giuseppe Fanno ricorso la vedova, l'orfano, l'abbandonato, l'afflitto Ogni sorta di sventurati Poiché non c'è dolore, angoscia o disgrazia Che tu non abbia pietosamente soccorso Degnati per i doni che Dio ha messo nelle tue mani Di ottenermi la grazia che ti domando San Giuseppe ci sorrida propizio e ci benedica sempre San Giuseppe, conforto degli afflitti, prega per noi O San Giuseppe, la cui protezione è così grande, così forte, così sollecita davanti al trono di Dio Ti affido tutti i miei interessi e i miei desideri O San Giuseppe, assistimi con la tua potente intercessione E ottieni per me, dal tuo Figlio Divino, tutte le benedizioni spirituali attraverso Gesù Cristo, nostro Signore Di modo che essendomi affidato al tuo potere celeste Posso offrire il mio ringraziamento e il mio omaggio al più amorevole dei padri Oh San Giuseppe, non mi stanco mai di contemplare te, Gesù, addormentato tra le tue braccia Non oso avvicinarmi mentre egli riposa accanto al tuo cuore Stringilo in nome mio e bacia il suo capo per me E chiedili di restituire il bacio quando sarò sul letto di morte San Giuseppe, patrono delle anime che stanno per morire, prega per me Amen Eccelso Santo, per la tua perfettissima obbedienza a Dio, abbi pietà di me Per la tua santa vita, piena di meriti, esaudiscimi Per il tuo carissimo nome, aiutami Per il tuo clementissimo cuore, soccorrimi Per le tue sante lacrime, confortami Per i tuoi dolori, abbi compassione di me Per le tue allegrezze, console il mio cuore Da ogni male dell'anima e del corpo, liberami Da ogni pericolo e disgrazia, salvami San Giuseppe, non mi allontanare da te San Giuseppe, fa che il mio cuore non cessi mai di amarti E la mia lingua di lodarti San Giuseppe, per l'amore che portasti a Gesù Aiutami ad amarlo San Giuseppe, degnati di accogliermi come tuo devoto San Giuseppe, io mi dono a te Accettami e soccorrimi San Giuseppe, non mi abbandonare nell'ora della morte Gesù, Giuseppe e Maria Vi dono il cuore e l'anima mia Amen Un sincero augurio a tutti coloro Che portano questo santo nome E a tutti i papà amorevoli Che come San Giuseppe Hanno portato il proprio figlio nel cuore Per l'eternità E a tutti i papà amorevoli